Sì, cinque, quattro, tre, due, uno, vai, cinquanta, destra cinque, in sinistra quattro, per sinistra tre, in destra tre, per destra tre, per sinistra quattro su dosso, in destra quattro lunga, quattro lunga, in destra quattro a rail, per sinistra cinque, cinquanta destri, cinquanta destri ora, e a rail, sinistra cinque meno lunga, per destra quattro meno, per sinistra cinque vai, cento, cento di fondo, attenzione, sinistra quattro, subito destra due a rail, subito destra due a rail, in sinistra quattro lunga, quattro lunga, e subito dopo dosso, sinistra tre, in destra due, in destra due, per dosso destro, in sinistra cinque, cinquanta, cinque, cinquanta, e al cancello, sinistra quattro, chiude poco, quattro chiude poco, più a te, in destra tre, più, sfiora il paletto, più sfiora il paletto, per destra sei, vai tutto giù, cinquecento destri a vista, cinquecento destri a vista, in fondo, attenzione, stacca, sinistra tre, in destra tre, alla rotonda, in sinistra quattro, vai due, cento, sinistra, sei su dosso, tutto giù, cento dopo, tutto giù, attenzione, in fondo, alle canne destra, quattro, in sinistra tre, più lunga, per destra tre, no, cinquanta, cinquanta, addosso dritto, e a rail, sinistra tre, più, a rail, sinistra tre, più, per sinistra quattro, in destra tre, sì, poco, cinquanta, sì, poco, cinquanta, destra cinque, su dosso, in sinistra quattro meno meno il cartello, occhio scompone in uscita, occhio scompone in uscita, tutto giù, destra quattro, bravo, per destra tre meno, per sinistra due, in destra due, destra due, in inversione sinistra al divio, per destra quattro, bravissimo, in sinistra quattro, lascia la scorrere adesso, in destra tre meno lunga ora, tre meno lunga, in sinistra quattro, cinquanta, sinistra tre, più, apre cinquanta, sinistra tre, più, apre cinquanta, guarda se puoi tagliare la fine, eccolo, a rail, sinistra quattro meno meno, quattro meno meno, per destra cinque, per destra cinque ancora, in sinistra quattro, tieni duecento, sinistra quattro, tieni duecento, vai giù, al divio, frena destra tre, in sinistra uno, sinistra uno, in destra quattro, vai cinquanta, vai, in fondo, a rail destra quattro, più, tieni cinquanta, tieni cinquanta, e poi di destra quattro, lunga, in sinistra due, lunga e gira, quattro, sinistra due, lunga e gira, all'aprire bene, stop, vai in fondo, così, bravo, bravo, che che culo è la brutta redda, eh?